Al Cirigliano di Aversa la seconda corsa al premio Botticelli vede al via soggetti di due anni sulla distanza dei 2.060 metri. Non partente Fugico Griff restano in 14. In prima fila Fantasiosa Gal, Fiocco Nero, Falco Indal, Fast Velocity, Kampf, Follia Bred e Fakir D'Unobella. In seconda fila Frogiaer Dagi, Fashion Wise L, Obebi B, Fortuna Lewis e Florica Andorra. Terza fila per Full Name Dorial, Flipper B e Flor Star. Sbaglia subito Falco Indal, Obebi B nelle retrovie. Follia Bred è superata a largo da Fakir D'Unobella che poi apre il galoppo. Sbaglia anche Fiocco Nero e così Follia Bred davanti su Fantasiosa Gal. 15.4 i duecenti iniziali, abbandona lo steccato Fantasiosa Gal e va a rilevare in testa la corsa Follia Bred. Terza posizione alla corda per Frogiaer Dagi. Allargo il numero undici Fantasiosa Lewis con Isciao Bebi B. La leader ha percorso un quarto iniziale soporifero in 33. Ritmo blando. Comanda Fantasiosa Gal su Follia Bred e Frogiaer Dagi. 49.7 i seicento. Allargo, nonostante il ritmo blando, fanno fatica a risalire. Una frazione un po' più veloce sulla retta delle scuderie in 15.5. 1.5 gli ottocento. Fantasiosa Gal, Follia Bred, Frogiaer Dagi che deve essere un po' gestito nella meccanica. primo chilometro in 1.20 la coque style della Santese viaggia indisturbata seguita ad una lunghezza e mezza da Follia Bred l'errore di Fantasiosa Lewis. 15.7 l'ultima frazione Fantasiosa Gal, Follia Bred, sbaglia Frogiaer Dagi che si rimette prontamente, fa fatica ad inserirsi o baby B. Di fronte Fantasiosa Gal, accelera e prende vantaggio a Follia Bred. Miglio in 2.6 e mezzo sulla piegata conclusiva peggiura di meccanica la leader ma è bravo Salvatore Lungo a tenerla di trotto ne approfitto Follia Bred per avvicinarsi ingresso in retta d'arrivo superato all'impasse torna ad allungare Fantasiosa Gal da coque style da un capo all'altro Follia Bred discreto rientro terzo posto per il numero 15 Floor Star che precede o baby B e questo l'arrivo probabile ed ufficioso media che dovrebbe aggirarsi intorno all'1.18.1 1.18.2 sul doppio chilometro per questa portacolori della Santese presentata da Mattia Orlando e gestita molto bene da Salvatore Lungo nasce da coque style Ursula Lewis grazie a tutti